Qui c'è il verde e c'è il rosso e c'è l'oceano e dentro poi l'oceano non c'è ma c'è più rosso e tutte quelle altre cose che non si vedono ma ci sono. L'aria si appoggia alla pelle e parla una lingua che non ha parole ma si capisce noi ci guardiamo e vediamo che respiriamo meglio quando sappiamo di esserci. Solo che queste sono cose da lasciare aperte mentre si cammina o ci si ferma un momento a riposare perché altrimenti il caldo che ci accompagna si fa più pesante e ci distoglie da guardare con meraviglia. La savana è vicina, la terra si alza e si abbassa in quieta frequenza, è stata una notte lunga di richiami e lotte, i richiami della notte corrono tra gli arbusti disseccati, gli alberi emersi come reliti dalle sponde di civiltà antiche di mora del silenzio e formiche rosse accolgono il sole all'alba. La casa nel mattino, occhi ancora chiusi per sentire il suono sottile della trasparenza. Ho chiuso gli occhi anch'io e tutte le conchiglie addormentate nella sabbia erano diamanti nei sogni di qualcuno. Un albero strangolatore impiega più di vent'anni a prendere il posto dell'albero originario. Nella foresta sacra si possono sentire le voci dei morti e si può sentire il respiro degli alberi. Era verde anche il cielo e ogni altro lato da cui si proveniva. Nelle stazioni di sosta si offrivano benvenuti per pochi spiccioli, altrimenti servono le ali. Per andarsene da qui servono le ali. La regola è non prendere niente, non lasciare niente. Abbiamo sentito l'abbraccio dei secoli sussurrarci all'orecchio tutti i suoni del silenzio. Si camminava tra le radici respirando corteccia, vestendo corteccia. Poi il giorno scompariva dietro l'oceano e veniva a prenderci la notte. E la notte portava fuochi e portava carezza. Veniva la notte a prenderci e la notte portava la pace e portava altre luci. Grazie.